Buon compleanno. Adoro quel tuo essere te stessa, quando ti guardo, quando ti ascolto, quando ti penso e cerco di non pensarti, quando sei lontano, quando prendo la tua mano, quando mi fermo a guardare un fiore, quando il sole sprofonda nel mare. Adoro te e tutto quello che fai, il profumo che usi quando alzi la voce mentre dormi, ti adoro a prescindere, senza compromessi, perché sei un brivido da accarezzare, un segreto da conservare, come un germoglio pronto a sbocciare, sei una foto a colori, nel panorama sfocato, un atto di fede, quando tutto è peccato, ti adoro perché sei un sogno che si è avverato, una preghiera che si è esaudita, sei la cosa più bella della mia vita. Grazie per la visione!